sei quel pallone di luce che illumina il mio cuore oscuro se quel soffio di vento che si adagia sulle mie labbra con te ho conosciuto l'amore, ho imparato ad amare ed essere amato mi sono perso nel tuo sorriso ogni volta che ti ho incontrata in quell'attimo che trascende l'anima e la fa volare sopra le nuvole sei quel fiore sbocciato nel mio cuore sei quel tramonto che si perde all'orizzonte e si specchia nel mare se ascoltassi i miei occhi che ti parlano sempre e ti cercano tra un milione di anime e ogni istante dicono ti amo se potessi ascoltare i battiti del mio cuore sentiresti quelli del tuo cuore perché battono all'unisono fino a farlo scoppiare se chiudessi gli occhi solo un istante potresti immaginare il mare, le stelle, le rose, ascoltare il vento e noi far l'amore qualunque cosa accada vivremo la nostra storia d'amore impossibile perché è troppo importante saremo vicini per sempre, non ti dimenticare di me e ogni volta che mi cercherai non dovrai andare lontana ma alzare gli occhi al cielo, vedere le stelle e ascoltare il tuo cuore nessuno potrà separarci, neanche il destino voglio scrivere per te versi sempre più belli dirti cose che solo i miei occhi fino adesso ti hanno detto ma nel mio silenzio grido quanto ti amo grazie a tutti Grazie.